Mi dà qualcosa che ci riscaldiamo, Lodol? Sì, un attimo, un attimo. Dai che c'hai una gondola al posto del bandit. Gondola! Gondola! Cia cia cia! Non sei vero che la capocchia non è quella capocchia, vero? Ah, la capocchia è la testa. No, la capocchia in terrone è la cappella, amore mio. Eh, ma io non sono minimamente vicino ai terroni, quindi vale dirlo... Ma capocchia è una parola, terrona, ricoglionito. Ma non è vero. Sì. Adesso ti cerco l'etimologia. Va bene. Cia cia cia, sostantivo finibile. Cos'è la cappella? La cappella non è la testa del cazzo. Beh, oddio, no. Sì. È l'estremità... No. È la testa. È la testa con quella che pensi. Ma il dizionario è tre cani. Ho quattro cani. Ma quanti gay ci sono lì? Schraderbrow! Contro. C'è neanche il Schraderbrow. Contro. Oh, cattore è esploso. I pancali. C'è presente i pancali? Sono più usato il PR. Proprio merda, merda square house. Sì, soprattutto se la metti! La metti nel piatto di Gianni Morandi. I baffoni! Il nostro è fatto... E io ho slabrato il cock! Ho fatto inculare il nostro. Non volevo raccontarti come la mia vita capovolta. Sotto sopra si è finita. Per una cagata a Gubbio se... Sono andato in carcere e non mi ha visto più. Limetizzazione attiva disponibile. Cade giù. Ci sono buttato giù. Cade giù proprio a piombo. Maffanculo. Se. Chinua il Free Free. Prende la mira col Pierre. Oh no! Oh! Ottimo! lei che hai da onnoare Andrea ho caduto giù ma sono stato salvato da una piccola ledge che mi ha toccato è fermo quello qui è fermo cioè ha preso... l'ha preso in bocca literally vai skeleton guy sai che tua madre è lo scheletro perchè è sottoterra da sei anni più o meno non sei nato tu tua madre e sei impiccata col tuo cuore col tuo cuore umbilicale che lungo che partirei